musica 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 audio bordello ho abbassato il volume tranquillo musica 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 ho capito che vuol dire fai come il vecchio musica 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 mamma mia quello del co... oh mio dio quello faa... mamma mia lì è di... bravo sotto controllo siamo in vantaggio non trovo un nemico oh mio dio cosa? eh vabbè vittano tutti questo gioco di merda perdiamo alfa perché si è aperta la dash che merda ma cazzo stanno? perdiamo B perdiamo bravo abbiamo perso B che è un troll abbiamo perso B? eccolo qua eccolo qua perdiamo alfa perdiamo alfa abbiamo perso A alfa in mano nemica satcom nemico localizzato mamma mia devi morire oh mio dio questo nooo vabbè no vabbè è morto a 14-0 è morto a 14-0 perdiamo B abbiamo perso B abbiamo perso bravo occupiamo quelle posizioni io è finita bravo bravo sotto controllo bravo sotto controllo bravo sotto controllo bravo sotto controllo alfa sotto controllo un sciacallo prendiamo Charlie prendiamo Charlie prendiamo G non ne vedo uno bravo helicottero alleato in arrivo prestigio perdiamo bravo abbiamo perso B prendiamo B prendiamo B mamma mia questo ti ho spaccato la faccia prendiamo B mamma mia questo ti ho spaccato la faccia in sbaglio c'erano delle scale basta perdere bravo ruota il cazzo che mi dice stiamo perdendo bravo stiamo perdendo bravo stiamo perdendo bravo non dice nient'altro che cazzo Perchiamo A Perchiamo A Abbiamo perso Alpa Prendi per il culo Prendiamo A Prendiamo bravo Abbiamo perso B Tu ma mazzona dietro Satcom nemico localizzato Satcom alleato attivato Bravo in mano nemica Prendiamo Ali è D Ma l'entra è esplosa Ma tutti che mi hanno la caccia a me Fighi di sostana Levatevi dalle palle Prendiamo B Merda Non mi spara Bravo sotto controllo Elicoptero alleato in arrivo Sarcom nemico localizzato Perdiamo Perdiamo bravo Abbiamo perso B Prendiamo B Perdiamo Alpa Bravo sotto controllo Abbiamo perso Alpa Stiamo vincendo Abbiamo perso Alpa Abbiamo perso Alpa Abbiamo perso Alpa prendiamo alfa cane che si mangia tutti non è vero non è vero Let's go, bitches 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 Let's go, bitches